Sì, c'ho confidenza. Scusami. Senti un po', io ti devo chiedere una cortesia. Sì, te posso chiamare Ci, Brozzi, tutto tranne che col nome tuo. Per me va bene, anche se poi il mio nome, lo sanno tutti, è Francesco, comunque. Mannaggia! Oh, nome! Cosa ne sapevo io? Ma fa l'allarme di casa! Ma non lo sapevo! Sta zitto! Ciro Immobile! Ciro Immobile! Okay. Allora, sta troppo contenta, anche assolutamente. Ma perché ha detto Ciro Immobile, Ilari? Perché è l'unico modo per fermarlo. Ah, ragazzi, questo allarme è personalizzato, cioè... Oh, se per caso quell'altro mi entra, zac, quello suona, capito? Okay. Senti, Brozzi, sì, allora io ti volevo chiedere una cosa. Sì. Siccome te sei abbastanza famosetto, no? Hai fatto pure una canzoncina abbastanza... Sì, una così. Come si chiamava, mi ricordo? La canzone del capitano. A ritagli? Tipo, bianco-azzurro? Oh, tutte cose danno fastidio, capito? Oh, quello c'ha mille nomi, che colori! Aia, tacito! Scusate. Senti, fammi una cosa, parlo io, che te sta a fare solo danni. Va bene. Allora, siccome a me mi stanno a togliere l'isola... Sì? È un grande problema. Mi dispiace. Sì, si vede, infatti. Mi servi perché io mi sto a fare l'isoletta tutta mia. Ok. Col telefonino, sui social. Ok. Te vado a farmi un anafrago? Sì, non c'è problema. L'isola da Milano. Sono contento. Ma io di qua, Dai, via qua. Mettete dietro? Sì, ci sciò. Piano che ha presenza. Ho fatto niente. Ciao a tutti! Ciao a tutti, benvenuti sull'isola da Milano. Ciao. Siamo qui a Playa Martesana con Facchinetti, un nome che è meglio che non si dice. Sì, vabbè, non lo dico. Sarai il primo naufrago di questa isola, sì. Di Playa Martesana. Sì. E se vincerai la prova ricompensa, sì. Te ritroverai a Playa Cutuleta, a Playa Panettun, a faccia di chi dice che sull'isola non si mangia. Sì. Ok? Sì. Paolo! Se dovesse andare male, se ne vai a Playa Quarto Giaro. Ti piace quest'idea? Mi piace, dai! Dai! Ora, momento malinconia dell'isola di Playa Martesana. Sì. Oddio. La tua prima isola l'hai fatta tanti anni fa, quindi non è... Nel 2004. Quindi questa è la seconda. Sì. La prima avevi trovato amore con Aida, quella che inciampava in Ancespica. No, la Jespica, Aida, Jespica. Vabbè, quella che è... Temo! Sì. Non mi tocca, mi fa sentire. No, vabbè, un attimo di intimità, no? Sì, intimità un'altra volta. Sì. Te? Pensi di rinnamorarti? Ma guarda, ero un ragazzaccio all'epoca, adesso sono cresciuto, una moglie, dei figli. Certo. Ero un bambinone una volta. Ero il pupone. Allora sei cretino! Cioè, mi hanno arruinato tutto! Arruinato a stare, l'isola, tutto! Ma dai, oh! Ma che lo fa apposta, lo fa! Lo dito! Oh, io me ne vado che mai, mi ha rovinato tutto, ma andate di meglio! Ma no, Ilari, dai, non la prendere così! Vieni, Francesco, la prende sempre male! Vieni, se no rimani prigioniero!